Grande fratello Lorenzo Spolverato e Shai la gatta a prima lite. Lei è gelosa di Elena Prestes. Questa notte nella casa del cancelletto Grande Fratello c'è stata la prima discussione tra Lorenzo Spolverato e Shai la gatta. Il modello si è appartato a parlare con cancelletto Elena Prestes. Trovate il post in pagina. Senza dirlo a Shaila, e quando la ballerina li ha visti insieme si è arrabbiata. Quando Lorenzo ha finito la chiacchierata con la modella brasiliana si è accorto che Shaila era arrabbiata e si è andato a confrontare con lei. La ballerina gli ha quindi spiegato perché era arrabbiata. Per me non è un problema se tu parli con lei. Io sono un po' gelosa e vado in gelosia. Sono gelosa, sono istintiva e mi rode. Io non vado a parlare con altri che poi mi ficcano strane idee in testa. Io ragiono con il mio cervello. Ma ripeto che per me puoi parlarci. Solo che mi dici che hai mal di testa e che saresti venuto a letto. Poi ti vedo da solo fuori. Dopo ti vedo in piscina con lei e la cosa mi infastidisce. Se mi avessi detto sento l'esigenza di parlare con lei ti avrei detto anche io che andava bene. Io stavo venendo da te e vi trovo insieme. Mi sono sentita una cretina. Ero lì che venivo per darti un bacino e sentire come stavi. Sarò troppo istintiva, ma almeno sono onesta. Avevi detto che saresti venuto a fare le maschere, la skincare e poi a letto perché non stavi bene. Invece hai voluto fare il confronto con lei. Lorenzo le ha spiegato che aveva mal di testa e si aspettava che lei andasse da lui. Invece ha visto che dopo essersi fumata una sigaretta è andata in confessionale e poi si è messa a cantare con gli altri e quindi c'è rimasto male. Ad un certo punto Lorenzo le ha detto: «Ma non pensare che ho parlato con lei perché tu non sei venuta a coccolarmi. Ero lì a meditare, l'ho vista e ho sentito il bisogno di parlare con lei». A questo punto Shaila si è alterata e dopo aver detto: «Ah, hai visto lei e hai sentito il bisogno di parlare con lei? Bene, vai da lei, vai da Elena zio, ciao». Se n'è andata lasciandolo solo.